E' ora di un monologo Io sono qui perché devo riprendermi La mia Degnità Perché devo riprendermi La mia Verginia Ma non è vero Silenzio, parlo io Ma non è vero Caci Caci miserabile Devo riprendermi La mia Patata Ma basta Soprattutto io mi devo riprendere Il mio Sos Che io Rivoglio Dile ore di sos Che ho perso Per colpa Di questo mini Che voi amate tanto Allora è successo Che il vostro Amato Cesso Questa notte ha avuto Un episodio Di solo Snambulismo Time to fap C'è un pantalmio Soprattutto io Non mi raccordi Un episodio Un episodio Un episodio Non ci fai La tirremo Do di me Then Va bene Why are we still here? Just to suffer Sumos Sumos Io apro gli occhi perché lo sento che si alza Prende la bustona Dei panni sporchi Che dobbiamo portare a lavare E la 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 le E la lancia Si butta Di patta Fortissimo Al suo posto Io mi sono cagata sotto Cosa? C'è? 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 Amore svegliati svegliati Che c'è? Amore svegliati stai avendo un episodio di sussinambulismo E lui? Ma che stai dicendo? Io sto bene E io sto inizio What? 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 Vabbè ha finito si E allora dormi io Ma come dormi? Io ho paura E STIGATSI PENUT